13-9 13-11 perfetto un certo di sconti per questa cosa 14-11 15-11 primo set di sconti per il Red Point 12-10 bravissima 13-10 14-10 ma sei senza muro fa la nocca lunga ammazza 14-11 14-12 14-12 15-12 secondo set di sconti per il Red Point terzo set 12-10 12-10 12-11 12-11 12-11 12-11 12-11 12-11 12-11 12-11 12-11 13-11 13-11 14-11 14-11 14-11 14-12 15-12 14-12 15, cambio campo Meme aggredisci la palla I sedi su un tallone Fai la breath dance